benvenuti alla prima edizione del telegiornale. Vediamo insieme i principali titoli. Allarme grande caldo, oggi bollino rosso a Catania, Palermo e Messina. È l'estate più calda da 62 anni, messi a dura prova anziani e persone fragili. Per loro è una emergenza quotidiana. Il mistero sulla morte di Noemi, ieri l'ultimo saluto nella chiesa di Riposto, gremita di gente, intanto parla l'uomo indagato per il suo omicidio, era solo un'amica, ma la famiglia è convinta del contrario, su questa tragedia restano ancora troppi interrogativi. La bimba morta per difterite a Palermo, si svolgerà oggi l'autopsia sul corpo della piccola Anna Rosa. All'ordine dei medici interviene la difterite, una malattia prevenibile con la vaccinazione e dopo la tragedia boom di vaccini. Orrore al cimitero di Marsala, resti umani, un teschio e ossa gettati in un bidone della spazzatura. Scatta l'inchiesta, chi ha abbandonato questi resti? Pistunina caccia la verità sul crollo, al via i rilievi dei periti, sotto esame i pilastri e i lavori nel cantiere. Intanto il DNA dei reperti potrebbe dare un nome ai 2 dispersi. Calcio, ho scelto i rosanero da subito, così Perin ha spiegato la nuova avventura con la maglia del Palermo, l'esordio tra i pali domenica d'Arezzo. Catania ha definito l'accordo con Caligara, a breve l'ufficialità, ma il mercato non si ferma, Rolfini verso l'addio, sabato prima trasferta di campionato a Monopoli. Bentrovati. Dunque il caldo va avanti ad oltranza, un venerdì da bollino rosso, quello di oggi a Palermo, Catania e Messina, per un fine settimana che si annuncia torrido. È l'estate più calda da 62 anni, una situazione che mette a dura prova anziani e persone fragili e trasforma l'assistenza in una emergenza quotidiana. Tonino De Mano. È forse il venerdì più rovente di questa torrida estate. Il caldo intenso non intende abbandonare la Sicilia e la nuova ondata africana, con un'elevata concentrazione di pulviscolo atmosferico di origine sahariana, porta l'isola verso un altro fine settimana di temperature estreme. È la quinta ondata di calore dell'estate che vedrà il picco tra oggi e domani. Allerta rossa a Palermo, Catania e Messina, dove le temperature percepite andranno da 39 a 42 gradi e vacilla il record di Custonaci nel Trapanese, con il termometro che ieri intorno a mezzogiorno ha toccato 41,1. Allerta rossa anche per gli incendi nelle province di Palermo, Enna e Caltanissetta. È un'estate eccezionale soprattutto a Palermo, dove dal 1 giugno la temperatura media tra notte e giorno è stata quasi di 28 gradi, il valore più alto registrato negli ultimi 62 anni, con nottate definite super tropicali. Il capoluogo siciliano è stato bollino rosso per 28 giornate, il doppio rispetto all'anno precedente. Nell'isola lo scenario di questi giorni è lo stesso ovunque, città che si svuotano a mezzogiorno, acqua sempre in mano, la ricerca di un angolo d'ombra. Anziani e persone fragili escono soltanto nelle ore più fresche, mentre per chi vive in strada il caldo diventa una vera emergenza. I comuni quindi rispondono con assistenza, punti di accoglienza e spazi climatizzati per offrire riparo e aiuto alle persone più vulnerabili. E resta altissima anche la temperatura del mare. Si registrano valori fuori dalla media di stagione vicini ai 30 gradi, con il rischio che l'eccessivo calore a contatto con le prime masse d'aria fredda possa portare alle temute bombe d'acqua. L'omicidio di Noemi adesso a Riposto, l'indagato dice era solo un'amica, l'uomo che ha trovato il cadavere della 33enne smentisce una relazione con la giovane, ieri i funerali. Ferlito. Io quella sera lei era venuta a casa mia e io gli ho detto di non venire perché ogni volta che venivo mi creava dei disagi a casa e non poteva stare, mi creava problemi la sua presenza. A parlare l'uomo che frequentava Noemi, sposato e con figli. È la sua ricostruzione adesso a finire sotto la lente degli investigatori. L'uomo, il primo a trovare il corpo senza vita della giovane, non avrebbe chiamato immediatamente i soccorsi. Lei non ha pensato che potesse essere ancora viva? Tra la conversazione che c'è stata un giorno prima, fra il colore dei suoi piedi, le sue cose, ho capito che già non c'era niente per salvare Noemi, non c'era poco da fare. Oggi l'unico indagato di questa vicenda rompe il silenzio, racconta che Noemi gli avrebbe manifestato intenzioni suicide già nella notte precedente. Che parole ha usato esattamente, se lo ricorda? La parola che mi ha detto la corda l'ho trovata
e mi ha chiuso. L'ho richiamato io indietro, gli ho detto ma finisce di dire queste cose e mi ha chiuso la chiamata. Ora fammi chiudere subito che devo guardare su YouTube come si fa il noto. Una ricostruzione sulla quale gli investigatori cercano adesso riscontri oggettivi. Il cellulare dell'uomo è stato consegnato ai carabinieri. Ma Noemi era invaghita di lei, le posso chiedere questo? Nell'ultimo messaggio mi ha scritto che mi amava. Ma a rendere ancora più fitto il mistero c'è quella casa di via Circunvalazione. Gli investigatori dovranno ricostruire esattamente chi è entrato e chi è uscito da questo edificio quella notte e soprattutto capire quando è divampato l'incendio rispetto alla morte di Noemi. Intanto nell'abitazione sono state trovate tracce di solvente che potrebbero confermare l'origine dolosa. Come l'incendio, che spiegazione si è dato? Questa è una delle spiegazioni che io non so darmi. A me, a parte l'immagine delle telecamere, allora la conversazione fra noi e l'autopsia mi scagionerà da tutto. Intanto l'autopsia apre un altro fronte. La famiglia non ha mai creduto al suicidio dopo la perizia del proprio medico legale che escluderebbe la morte per impiccagione. Oggi l'autopsia sul corpo di Anna Rosa Bartolotta, la bimba di 4 anni morta per difterite. Intanto interviene l'Ordine dei Medici e in una nota dice la difterite è una malattia prevenibile con la vaccinazione, mentre l'Istituto Superiore di Sanità ha confermato la presenza del batterio nel corpo della bambina e del cugino, aumentate del 60% le vaccinazioni. Sentiamo Orazio Longo. Verrà effettuata al Policlinico di Palermo l'autopsia sul corpo di Anna Rosa Bartolotta, la bimba di 4 anni morta per difterite il 20 agosto scorso. L'Istituto Superiore di Sanità ha confermato nei campioni della bambina e del cugino la presenza del Corynebacterium diphtherie e del gene della tossina. Il bimbo ha sviluppato una forma non grave della malattia perché vaccinato. Al momento non risultano altri casi, afferma l'ISS. E sulla questione vaccinazione interviene l'Ordine dei Medici. Ogni denuncia ha diritto di essere esaminata e sarà la magistratura ad accertare se vi siano state responsabilità, ma non possiamo ignorare il dato centrale di questa tragedia. La difterite è una malattia prevenibile con la vaccinazione, ha detto Toti Amato, dopo la denuncia presentata dai genitori contro le strutture ospedaliere che hanno avuto in cura la piccola di 4 anni. Intanto sono quasi 10.000 le vaccinazioni eseguite dal 17 agosto ad oggi, il 60% in più rispetto allo stesso periodo dell'anno scorso e il 46% di esavalente. Resta nei centri vaccinali con prenotazioni online da novembre, mentre nel weekend open day in diversi centri della città senza prenotazione. Le vaccinazioni sono inevitabilmente in aumento, ma non solo a Palermo, ovviamente in tutta la regione, credo anche fuori dalla regione dai dati che ci arrivano anche da altre realtà. Abbiamo avuto picchi importanti, nella sola giornata di ieri abbiamo avuto 2.000 vaccinazioni complessive nella città di Palermo, quindi c'è un dato che è significativo per la presa di coscienza intanto della popolazione. Certo, è brutto dirlo oggi perché il decesso di una persona, di una bambina in particolare, è sempre una cosa triste. Con l'insediamento della task force regionale e con l'applicazione della circolare dell'assessorato, le famiglie dei bambini non vaccinati saranno contattate direttamente dalle ASP e se continueranno a non mettersi in regola potranno essere segnalate all'autorità giudiziaria. Non più soltanto open day e accessi facilitati, ma le stesse aziende sanitarie potranno cercare chi manca all'appello. E in merito alla morte della piccola Anna Rosa, l'inchiesta si allarga ai medici. La Procura infatti nei giorni scorsi aveva iscritto nel registro degli indagati per omicidio colposo i genitori. Ieri avrebbe iscritto nel registro degli indagati i medici degli ospedali Cervello e dell'ospedale dei bambini che hanno avuto in cura la piccola tra il 13 e il 19 agosto. L'iscrizione è un atto dovuto a garanzia degli indagati che potranno così nominare propri consulenti. Gli esperti in questo modo parteciperanno agli accertamenti medico-legali che sono atti irripetibili. Orrore al cimitero di Marsala. La segnalazione di un cittadino al sindaco Patti fa aprire un'indagine della Procura sul rinvenimento all'interno di un bidone della spazzatura di ossa umane. Aperta un'inchiesta anche dall'amministrazione comunale, come ci racconta Laura Spanò.
Una vicenda che ha dell'incredibile, quella di cui è stato testimone un cittadino recatosi al cimitero di Marsala per portare dei fiori ai propri cari. Gettati senza rispetto sul fondo di un bidone della spazzatura ha trovato resti umani, un teschio, ossa e altri frammenti. Un gesto di inciviltà unico. Il cittadino, dopo aver fotografato lo scempio, ha subito denunciato la vicenda. Il sindaco Andrea Napatti, ricevuta la segnalazione, ha presentato denuncia alla procura che ha aperto un fascicolo e sul posto ha inviato i carabinieri che però non hanno trovato nulla, qualche manina aveva già tolto il bidone. Ora bisogna capire se possa essere collegato alle operazioni di estumulazione in corso al cimitero di Marsala. In ogni caso si tratta di un fatto gravissimo, ci sono indagini in corso, alcune persone sono state convocate dalle forze dell'ordine come persone informate sui fatti. L'immagine potrebbe configurare l'ipotesi di reato prevista dall'articolo 410 del Codice Penale relativo al vilipendio di cadavere o di resti mortali. Spetterà agli organi competenti accertare eventuali responsabilità. Aperta intanto anche un'indagine interna da parte dell'amministrazione comunale. Il crollo di Pistunina, oggi il primo sopralluogo dei periti della Procura. Ieri al RIS partono gli esami sui reperti umani recuperati tra le macerie e si cerca di capire se appartengano ai 2 dispersi. Intanto si indaga sui lavori di ristrutturazione e sull'eventuale manomissione di alcuni pilastri portanti. Ilaria Mangano. A quasi un mese dal crollo di Pistunina nella zona sud di Messina, l'inchiesta entra nella fase degli accertamenti tecnici destinati a chiarire le cause della tragedia. Oggi il primo sopralluogo dei 3 periti nominati dalla Procura di Messina che dovranno verificare la stabilità dell'edificio e soprattutto capire se i lavori di ristrutturazione in corso abbiano avuto un ruolo nel cedimento. L'ipotesi investigativa è che almeno 2 pilastri portanti possano essere stati manomessi, un'ipotesi che dovrà essere verificata attraverso l'analisi della struttura e dei materiali. Gli accertamenti dovranno chiarire anche le modalità con cui venivano eseguiti i lavori al piano terra, un cantiere che, secondo quanto ricostruito finora, non sarebbe stato comunicato agli enti competenti. Ma c'è anche un altro fronte particolarmente delicato. Nei laboratori dei carabinieri del RIS sono iniziati gli accertamenti biologici su 4 reperti recuperati dopo il crollo. 3 sono stati trovati direttamente sotto le macerie, il 4° nel parcheggio dello stadio San Filippo, dove sono stati trasferiti i detriti. Dai reperti verrà estratto il DNA. Il confronto con quello dei familiari servirà a stabilire se i frammenti appartengono ai 2 dispersi Santino Magazzù e al cingalese Lairu, ma gli investigatori non escludono che possano appartenere ad altre persone presenti nell'edificio al momento del crollo. Ed è proprio per questo che proseguono le verifiche sulla presenza di eventuali lavoratori irregolari nel cantiere. Sono 3 intanto gli indagati, gli imprenditori Pasquale D'Alia, Alessandro Panarello e l'ingegnere Pietro Leone. Per loro le accuse sono di omicidio colposo plurimo, disastro colposo e rimozione dolosa di cautele antinfortunistiche. E il 4 settembre è previsto un altro passaggio dell'inchiesta, l'esame dei telefoni sequestrati ai 3 indagati. Messaggi e comunicazione potrebbero fornire ulteriori elementi per ricostruire che cosa è accaduto prima e dopo il crollo costato la vita a 6 persone. L'attualità politica adesso, il Presidente del Senato La Russa sponsorizza la ricandidatura del Presidente Schifani nel 2027. Rispondendo ai giornalisti a Etna Forum ha espresso la sua opinione, precisando però che spetterà ai partiti la scelta finale. Mallo Viola. Schifani sì o Schifani no? La campagna elettorale è aperta, non quella che porterà al voto previsto nell'autunno del 2027, fra poco più di un anno, ma quella interna ai partiti della coalizione per scegliere il candidato governatore siciliano del centrodestra, che è ormai in corso da mesi. A rilanciare il tema ieri a Etna Forum è stato suo malgrado il Presidente del Senato, Ignazio La Russa. Incalzato dai giornalisti, La Russa non si è sottratto alla fine dall'esprimere un giudizio che guarda alla ricandidatura di Schifani come fatto naturale. Schifani, quello che vi posso dire io, che è un ottimo Presidente della Regione e che la regola è che un buon Presidente della Regione sia il candidato la volta successiva. Naturalmente questo non dipende da me né solo dal Presidente, dipende dai partiti, dalle forze politiche che lo sostengono,
ma io se devo esprimere un giudizio dico che è un buon Presidente della Regione e che nella normalità un buon Presidente della Regione, se decide di riproporre la sua candidatura, normalmente è ricandidato. Era stato proprio Ignazio La Russa nel 2022 a mettere sul tavolo il nome di Schifani quando la situazione sembrava essere in impasse a fronte del no opposto dall'allora coordinatore di Forza Italia alla ricandidatura di Nello Musumeci. Ma ora la parola di La Russa non basta più. Dentro Fratelli d'Italia proprio il ministro Nello Musumeci dice che la regola della ricandidatura non esiste più, è stata abrogata proprio quando gli fu chiesto di fare un passo di lato nel 2022. Insomma, Musumeci vuole ora togliersi il sassolino dalla scarpa, o forse il macigno. Lo stop alla regola della ricandidatura, insiste, è stata riconfermata dai fatti del Molise, dove governava Forza Italia, e della Sardegna, dove governava la Lega. A Trapani adesso, dove i cittadini da 5 mesi fanno i conti con l'acqua inquinata e con le spese legate all'approvvigionamento attraverso le autobotti private. Prosegue la raccolta di firme per una diffida nei confronti del comune, come ci racconta Laura Spanò. Non si ferma la protesta di centinaia di trapanesi alle prese da mesi con l'inquinamento dell'acqua che interessa diverse zone della città. Da alcuni giorni è iniziata una raccolta di firme che sarà presentata al Comune di Trapani, che da quel momento avrà a disposizione 7 giorni di tempo per rispondere ai cittadini indignati. A promuovere la raccolta di firme il comitato spontaneo L'acqua è un diritto di tutti. La vicenda si protrae dallo scorso 12 marzo, quando il Comune di Trapani ha disposto un primo divieto di utilizzo dell'acqua. Poi, il 24 luglio, la nuova ordinanza è arrivata dopo ulteriori episodi di contaminazione. Il problema riguarda più aree della città, anche distanti tra loro. È proprio questa distribuzione a rendere ancora difficile risalire a una causa unica. I firmatari chiedono nuovi campionamenti alle utenze interessate, sapere l'origine dell'inquinamento e l'estensione del fenomeno. Un capitolo distinto della diffida riguarda l'approvvigionamento alternativo che, secondo i promotori della raccolta firme, le autobotti comunali non riuscirebbero a rispondere alle necessità dei cittadini con tempi di attesa, dicono, che in alcuni casi arrivano a 10 giorni. Dopo 5 mesi ora si parla finalmente di incrementare il numero di autobotti per distribuire acqua, che nel frattempo i cittadini però hanno acquistato quasi tutta a proprie spese. Lo storico patteggiamento: Facebook dovrà pagare una multa e imporre dei limiti di accesso ai social per i minorenni. Sentiamo cosa succederà con Angelo Gagliano. Account dei minori tra i 13 e i 17 anni bloccati da mezzanotte alle 6 del mattino e notifiche disattivate dalle 22 alle 7 e di giorno anche durante l'orario scolastico. Sono alcune delle modifiche che Meta dovrà apportare ai propri social, Facebook e Instagram, dopo l'accordo nel processo per dipendenza da social celebrato negli Stati Uniti. Per la prima volta un tribunale ha riconosciuto la loro pericolosità sui minori. È indicativo infatti il fatto che all'interno del patteggiamento vengano riconosciute da parte di Zuckerberg alcuni cambiamenti che la piattaforma riceverà, per esempio il controllo dei like, l'educazione ai mezzi di comunicazione digitali soprattutto, che può aiutare i minori ma anche noi adulti a stare online. Accordo storico, abbiamo detto, che potrebbe aprire la strada ad una rivoluzione nel mondo dei social. Ovviamente anche qui da noi possano essere replicati processi di questo tipo, anche che vengano dal basso, soltanto nella misura in cui vi è una maggiore consapevolezza dell'uso dei mezzi di comunicazione digitali. In base all'accordo, l'azienda di Zuckerberg verserà all'inizio circa 12 miliardi di dollari, che potrebbero arrivare fino a 17, qualora anche le società rivali Snap, TikTok, YouTube dovessero accettare a loro volta sanzioni pecuniarie e acconsentire di apporre modifiche ai loro prodotti. Ci fermiamo adesso per una pausa, tra poco lo sport. In studio con lo sport. Il calcio a Palermo è stato presentato il neo portiere Mattia Perin. Ho scelto i rosanero sin da subito, una piazza davvero importante, ha detto il nuovo portiere domenica l'esordio ad Arezzo. Sentiamo Marco Gullau. Bisogna avere il coraggio di ascoltarsi e rimettersi in gioco.
Secondo me questa opportunità appunto che mi è stata data dal City Group, dal Palermo, era un'opportunità troppo importante per me. Poche parole ma sufficienti per raccontare la decisione di Mattia Perin, che dopo il primo abbraccio di ieri con i tifosi rosanero si è presentato oggi in conferenza stampa per raccontare le sue prime emozioni da nuovo portiere del Palermo. Perin esordirà domenica alle 19 ad Arezzo e non vede l'ora di poter dare il suo contributo al Palermo. Mi ricordo il giorno in cui il mio agente mi chiamò per dove si stava creando una possibilità di venire qui. Appena lui me l'ha detto, io ho detto sì, andiamo, ma non mi aveva detto nient'altro. Mi aveva detto solamente: Mattia, guarda, c'è questa possibilità, si sta aprendo questa possibilità di poter andare a Palermo, tu cosa ne pensi? Io ho detto sì, andiamo. Non sapevo ancora niente di numeri, di cose, se si poteva fare, se non si poteva fare. Ho dato subito la mia disponibilità. Perché? Perché c'è un progetto importante, perché Palermo è una piazza con tanto calore ed è quello di cui ho bisogno, c'è un entusiasmo pazzesco e tutte queste componenti messe insieme mi hanno fatto scegliere fin dal primo momento Palermo. Dopo Brunori all'Ascoli, il direttore sportivo Carlo Osti cerca anche di cedere Blen e uno tra Gyasi e Leduaron. Le ultime ore di mercato potrebbero regalare ancora sussulti. Il Palermo starebbe cercando un vice Poyampalo e non sono esclusi ulteriori colpi di scena. Il centrocampista Fabrizio Caligara è a un passo dal Catania, manca soltanto l'ufficialità. Rolfini vicino alla cessione, rossazzurri impegnati sabato sera in Puglia contro il Monopoli. Sergio Colosi. Catania in direzione Puglia per la sfida di sabato contro il Monopoli, trasferta che arriva con il mercato ancora protagonista tra entrate e uscite. Dopo Emanuele Torrasi, che ha firmato sino al 2028, è praticamente rossazzurro un altro centrocampista, Fabrizio Caligara, 26 anni, cresciuto nella Juventus e di proprietà del Sassuolo, con tanta esperienza in Serie B tra Pescara, Ascoli, Venezia e lo stesso Sassuolo, 11 presenze anche in A con il Cagliari. Torrasi e Caligara scelti per rinforzare quel reparto che anche domenica scorsa non ha retto il dinamismo dei giovani dell'Inter. Sul fronte delle uscite Rolfini ormai saluti, Di Tacchio lo sarà a breve, mentre resta più complicata la situazione di Dini. Per Di Gennaro invece si lavora al prolungamento fino al 2028. L'intesa sarebbe già stata raggiunta verbalmente. Con queste operazioni la lista dei 23 sarebbe sostanzialmente completa, rispettando i paletti imposti dalla proprietà e dai regolamenti, ma attenzione alle offerte finali. Contro il Monopoli possibile qualche novità: ballottaggio Donnarumma-Masciangelo per la corsia sinistra e Russo in vantaggio su Leonardi in attacco. Code invece probabilmente non sarà della partita. Il Catania è pronto per la trasferta pugliese, con un occhio al campo e uno inevitabilmente alle ultime mosse di mercato. Bene, questo era l'ultimo servizio. Prossimo appuntamento con l'informazione su Antenna Sicilia alle 13:30. Io adesso vi lascio alla rassegna stampa a cura della collega Emanuela Corsi. Grazie per essere stati con noi, buon proseguimento di giornata. Rimanete su questa emittente per la rassegna stampa. Arrivederci. Entra nel mondo dell'informazione con l'app Sicilia Web. Resta sempre aggiornato con le news e le live in diretta.